Scusi, ha del fuoco? Sì, ma certo! Guardate qua! Ma da! Lilli! Perdò! Che ora desidera essere svegliata domattina? Ah, non importa, sigaretta? Grazie, non fumo! Sigaretta? Ada, accendere! Non fumo! Non importa! Troppa aria, non le pari? Certo, madame! Mi fa accendere? Servono, anche perché? L'odio! Ci ha reso vitro lo sguardo, ogni parola sarebbe una spruzzata di velemo! La stagione del nostro amore è finita! Prova! Mi prende in giro! È un uomo politico! Non mi piace questo... Per naturale... Per naturale... Di parole... Perché non resta? Sì, sì! Sì, sì! Oh... Lilli! Sì, sì! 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 Sì! Guarda accende Non fumo Non importa F*** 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 E' un uomo politico. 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 E' un uomo politico.